I nostri eroi incontrano J e J Come dice il proverbio, sorelle e fratelli male si dicono, bene si vogliono Che cazzo il proverbio è? Che ne dici, ti piace? Ho finito, potrei averne ancora No Cavoli, non immaginavo che maschi e femmine fossero diversi Prima o poi voglio sfrarti anch'io Miaustic, quando è in pericolo sa sesso Che? Eh, buongiorno la signora Anna È mio fratello Cosa? Davvero voi due siete fratelli? Tu non smettere di essere il mio fratellone Come potrei, sei la mia sorellina Davvero voi due siete fratelli? Questa sarebbe casa vostra No Questa sarebbe casa vostra No Questa sarebbe casa vostra Questa sarebbe cosa nostra Non sei un po' troppo giovane per l'SD Ma certo Scusa, ero distratto Che cosa hai detto? Vi interessa avere il mio tesoro? Prendetelo pure se volete Avanti, cercatelo Oh no, siamo circondati È tipico di mio fratello Sbattersi i Pokémon Davvero voi due siete fratelli? Ottimo lavoro di squadra Davvero i fratelli? Davvero voi due siete fratelli? Ti ricorda qualcosa questo? Come potrei dimenticarlo? La famiglia è stodo I fiori sull'albero Sono fiori sull'albero Un Explode Bravissimo Grazie mille Explode Ora puoi tornare Ma perché l'ha fatto? Che motivo c'era? Ah boh, sembra giusto So di non essere un fratello perfetto E davvero voi due siete fratelli? È proprio vero che fratelli e sorelle Male si dicono, bene si vogliono Ma che cazzo il proverbio è? Ma che cazzo il proverbio è?